In Galles parlano il gallese, il Cymraeg, e vi capiterà di vedere nei cartelli non solo l'inglese ma anche il gallese. Gareth Bale è nato e cresciuto a Cardiff e questo è il suo nuovo bar nel centro della città. Gareth ha partecipato alla European Championships nel 2016 dove vinse la semifinale. Il rugby è lo sport nazionale del Galles e il Millennium Stadium, meglio conosciuto come Principality Stadium, fu costruito nel 1999 proprio in occasione della finale mondiale di rugby. Ora qui si terrà il 3 giugno la finale maschile di Champions League. Se fuori c'è brutto tempo e comunque volete farvi un giro, il mercato coperto di Cardiff è l'ideale. Qui trovate di tutto, CD, libri, tanto buon cibo come le Welsh Cakes, buonissime. Per quanto riguarda il tempo, in giugno a Cardiff puoi aspettarti una temperatura tra gli 11 e i 19 gradi. Cardiff è una delle città più piovose nel Regno Unito, quindi io direi che faresti meglio a prepararti. La più famosa birra locale è la Brains. La Brains 6 è la più popolare, ma ci sono molte varietà da provare, come la Bale Ale, che prende il nome da Gareth Bale. Alla salute! Cardiff è conosciuta come la città dei portici. Tutti i suoi portici ospitano un'infinità di piccoli negozi nei quali possiamo trovare tantissimi oggetti differenti. E se provassimo a sommare tutti i portici che le appartengono potremmo arrivare intorno agli 800 metri. E se dopo la partita non sapete dove andare a mangiare, venite a Caroline Street, che è conosciuta anche come Chippy Lane, ovvero dove si può mangiare a poco prezzo, vi prendete un po' di chicken curry e enjoy your meal. Cardiff Bay è una vivace zona portuale che offre una grande varietà di attività di intrattenimento, negozi, ristoranti e bar. Qui il 2 giugno su un fantastico stadio galleggiante si terrà l'Ultimate Champions Match. Un altro modo per arrivare a Cardiff Bay è con il traghetto, che normalmente parte da Bute Park, vicino al castello. Invece, durante la Champions League, i traghetti partiranno da Duff Smith Stop, vicino allo stadio. Welcome to Cardiff!